«Disegni amabilissimi che voi, mio Dio, avete sopra di me!» esclama San Bernardo, mentre veggo verso di me ed a mio bene tutta la paterna bontà. Vi veggo, mio Dio, entrare in sollecitudine di me e prendervi continuamente di me pensiero, ed in qual pensiero non entrate ed in quale sollecitudine, è tale la vostra bontà che, mentre mi promettete il cielo, già quanto è nel cielo tutto per me impiegate. Avete in cielo il vostro unigenito e il vostro unigenito mandaste a morire per me. Avete l'amor vostro consustanziale, il Divino Spirito e il Divino Spirito con profusione diffondete sopra di me. Avete i vostri angeli e gli angeli ancora speditevi lassù ad assistermi e custodirmi. Così San Giovanni Bosco